Sicuramente è capitato di andare al cinema, guardare un film e sentire una canzone che conoscete, ma non vi viene in mente il titolo. E poi ad un certo punto, cavolo, ma io quella canzone la conosco. In questo episodio di Rock Space vi parlo di 5 cover che sono state colonne sonore di film di strasuccesso al cinema e che spaccano più delle originali. Ci vediamo tra pochissimo. Su Rockspace ormai sapete che si parla di musica, curiosità, storia del rock, ma si parla anche di scienza, film, cinema, cultura pop. E se volete essere sempre aggiornati sugli ultimi video, dovete premere un pulsantino con la scritta iscriviti. Iscriviti al canale e soprattutto hit the bell, accendi la campanella e rimani sempre aggiornato per l'uscita dei prossimi video. 20 anni fa, quando dicevi cover, intendevi subito una canzone rifatta. Oggi, quando dici cover, intendi la cosa del cellulare. E questa cosa è... Ma anche quando parli di cover per riferirti a una canzone, le interpretazioni che si generano sono disparate. Una cover in ambito musicale, traducendo il termine, vuol dire rifacimento. Dovrebbe essere qualcosa che dà un contributo originale ad una canzone già esistente. Quindi le cover che ho selezionato io non sono cover fedeli alle canzoni originali, ma sono canzoni che danno un loro contributo personale della band, omaggiando quindi l'artista, la band che per primo ha scritto la canzone in una maniera unica. Cominciamo quindi subito con la cover numero 1. The Sound of Silence dei Disturbed, 2015. Questa è una cover malata, ragazzi, malata, bellissima, di uno dei pezzi più famosi e più belli di Simon & Garfunkel. Originariamente scritta nel 1964, questa canzone divenne la colonna sonora perfetta del film Il laureato, uscito nel 1967. E i Disturbed, che non sono proprio vicini come genere a Simon & Garfunkel, sono riusciti con questa cover a dare un'interpretazione così originale, quasi da paura. Ragazzi, è fantastica, credo sia una delle cover più belle che abbia mai sentito di una canzone degli anni 60. Continuiamo con Born to be Wild, 2009, Hinder. Questa è una cover hard rock di un brano già di per sé hard rock. Quindi immaginate quando una band hard rock fa una roba ancora più hard rock dell'hard rock. La canzone originale Born to be Wild è stata pubblicata nel 1968 dagli Steppenwolf e divenne subito la colonna sonora perfetta per il film Easy Rider. Prima di passare agli anni 80 voglio sapere cosa ne pensate voi di queste cover che vi ho appena detto e se vi viene in mente una cover pazzesca che ha avuto a che fare con il cinema degli anni 60-70. Scrivetelo sotto nei commenti. E passiamo agli anni 80, gli anni che hanno generato icone rock nei personaggi del cinema. E tra i film degli anni 80 sicuramente più rock, come non citare il film che ha nel suo nome stesso la parola rock. Nel 1982 esce al cinema Rocky 3 con una colonna sonora sconvolgente e la canzone The Eye of the Tiger dei Survivor. La cover che vi propongo è una cover dei Devil You Know del 2015. È una versione graffiante, molto molto metallosa, con una voce pazzesca che porta alle sonorità attuali un brano di per sé leggendario. Cover numero 4, Kiss from the Rose dei No Fear Fights del 2012. È ovviamente la cover del brano del 1994 di Seal, che è stata il secondo singolo estratto dalla colonna sonora del film di Tim Burton Batman Forever del 1995. Se parliamo di Batman sicuramente vi verrà in mente Joker e proprio in questi giorni c'è al cinema il suo, chiamiamolo, biopic. Se ve lo siete persi, nell'ultimo video ho parlato proprio di The Joker e anche della sua colonna sonora. Quindi trovate il link in descrizione. Continuiamo con l'ultima canzone, l'ultima cover, anche questa legata al mondo dei film della DC Comics. 2017, Come Together di Gary Clark Jr. Non c'è bisogno di dirvi che Come Together è una canzone
pazzesca, scritta da John Lennon e Paul McCartney, firmata quindi dai Beatles nel 1969. C'è però bisogno di dirvi chi è Gary Clark Jr. Gary Clark Jr. è uno dei nomi del panorama blues più forti degli ultimi anni, e Gary Clark Jr. riesce a dare un influsso blues e un tocco davvero. Che feeling che c'ha questa canzone, questa cover, mi fa sballare, ragazzi. Poi quelle assolini, quelle note tirate lì, quegli assolini di chitarra, pazzesca, una delle mie preferite. Siamo arrivati alla fine, ragazzi, e adesso voglio sapere però cosa ne pensate voi, quali sono le cover che vi sono piaciute di più nel mondo del cinema e quali sono le cover rock che più vi sono rimaste in mente, quale preferite delle 5 che vi ho detto. Scrivete giù nei commenti, commentate e soprattutto non dimenticatevi di mettere un pollicino all'insù se questo video vi è piaciuto e iscrivervi al canale e attivare le notifiche per essere sempre aggiornati. Ragazzi, ci vediamo la settimana prossima e io vi lascio con tanto amore, pace, amore e rock space.